Ora puoi, ora puoi scatenarti se lo vuoi, se lo vuoi, se lo vuoi, lo farai. Adesso no, dai, adesso no. No no no, eh! Vediamo! Vediamo! Ciao! Ciao amici di TV, sorrisi e canzoni! Ciao! Ciao amici di TV, sorrisi e canzoni! Ciao! Vediamo al teatro! Sorrisi e Fantoni!